Mi sono spesso chiesta, strada facendo, da dove sarebbe arrivata la soluzione al problema che affrontiamo, quello dell'umanità che mi sembra stia annaspando nella sua ricerca di una soluzione a quello che non va. Una volta, attraversando in nave lo stretto di Malacca, in una di quelle belle serate in cui si stava sulla tolda della nave a guardare il tramonto, vidi all'orizzonte decine di splendide isolette e mi venne la divertente idea che la soluzione sarebbe arrivata da una congiura di poeti e di poetesse. Perché soltanto la poesia mi pareva potesse ridarci una spinta di speranza. Avevo come un sentimento che non c'era una soluzione nei partiti, nelle istituzioni, nelle chiese. Dove tutti ripetono le stesse cose, oggi senza neanche più quella carica ideologica tipica del passato. Identificai un'isola lontanissima, insignificante, che non c'era su nessuna mappa, ma in cui mi immaginavo crescesse una generazione di piccoli poeti, di poetesse, che aspettavano il momento giusto per prendere in mano le sorti del mondo. Ed eccola lì, in procinto di esporsi, di uscire dal lago dei suoi mille pensieri, staccarsi dalla massa per andare alla deriva. Eccola, scendere leggera, l'aria sul volto, i capelli che volano, il battito, sdraiata, aria mia, aria pura, aria leggera. Così perfettamente imperfetto, come il mondo, come siamo noi. Scrivere frasi sopra un foglio, per poi accartocciarle. Cullata da tutta questa tranquillità, la mia creatività cresce, come una spiga di grano. Con il cielo senza nuvole, inspiegabilmente libera, volano i capelli, parte il battito che spazza via i pensieri, libera di stare solo con me stessa, perfettamente imperfetta, imperfetta. Sgorga l'acqua nei ruscelli, ogni suono si fa in te. Crescerà come una spiga di grano, sembra estate pieno inverno. Con il cielo senza nuvole, grandi stormi migran liberi in un mare in cui disperdersi, in cui disperdersi. Sgorga l'acqua suono si fa intenso, crescerà come una spiga di
farfalla magnifica. Vorrei essere come lei, con una purezza spettacolare. In tutti i tratti di bambina che più non mi appartengono. Nella voce chiara che non sento. Ciò che ero è solo un lontano ricordo. La mia essenza si conserverà per sempre, ma la copertina del mio libro è in continuo mutamento. Ma va bene così, è anche bello. Come quando il serpente cambia pelle e si sente più leggero. Ma nulla può svanire, si può solo trasformare. La neve cade e si scioglie sul catrame. Io mi sento come se potessi toccare il cielo. Ho bisogno di cambiare, iniziare un po' ad amare, sperimentare. Nell'isola dei poeti saremo liberi di autodeterminarci. Di essere chi vogliamo, di amare chi vogliamo. Tiro delle linee, schematizzo. Un titolo, delle frecce, delle sottocategorie che partoriscono decisioni. E io, che le devo prendere, non riesco a cogliere la dimensione cartacea come un mio prolungamento. Non riesco a cogliere la connessione tra il titolo, le frecce e le sottocategorie con la realtà. E io sono qui. Ma sono diversa da tutti i miei titoli, le mie frecce, le mie aspirazioni. Sono un caso disastroso. Il mio obiettivo? Rendere questo disastro meno disastroso. Vivo con la testa altrove. Sono posizionata nella classifica dei diversi, però di ciò che sono e penso vado fiera. Io sono libera, libera di essere, libera di pensare. Posso pensare di essere grande. Niente è impossibile. Non ho paura di prendere la strada più difficile. Potrebbe portarmi a casa. Ma il bello è che non è un'organizzazione, è la cosa più disorganizzata, più informale e più inesistente che ci sia. Che però, attraverso strane vie, lega tutta una serie di persone a delle stesse idee, a delle stesse intenzioni e a delle stesse aspirazioni. Un gesto, un darsi la mano in un certo modo, una sorta di mistica massoneria. In cui in qualche modo si trovano nuove vie, o si sente che c'è qualcosa di nuovo nell'aria. C'è la sensazione che tutti partecipino a un qualcosa di misterioso. C'è questa voglia di appartenere a qualcosa che valga la pena, a una cosa grande. Ma il bello è che questa organizzazione neanche c'è, è buffo, no? Non ci saranno più discriminazioni di genere, né di razza, né di orientamento sessuale. Sono solo una o sono un miliardo di pensieri insieme? Non sono io che decido completa, solo una parte di me vuole. Non riesco ad accettare questa incompletezza. Vorrei solo sentirmi piena, ripiena, gonfia, riempita di me. Intorno a me mille scarpe, mille modi di fare, di vivere. Mi allontano da tutti per andare dove nessuno può vedermi, dove nessuno può ferirmi. Ho sempre avuto la convinzione di credere che ogni cosa e ogni persona di base sia cattiva. E io stessa forse lo sono. Cerco di mantenere il controllo. Non voglio che vedano la parte più profonda del mio inconscio. Pensieri non li ascolto, progetti non ne faccio, paure e preoccupazioni non esistono, sto bene,
sono tranquilla, come in una stanza senza persone. Sono a casa, casa in testa, case ovunque. È quello che succede la sera, davanti allo specchio. Il volto che ci si obbliga a indossare cade e qualcos'altro affiora. Così giovane, con così tante cose da fare, con tutta la vita davanti a sé. Tutte cazzate. Mi rendo conto che questa non sono io. Non mi sono mai sentita così. Una sensazione di vuoto inizia a pervadermi. Vorrei invertire questo processo, ma una strana pace si impossessa di me. E sento che se tornassi indietro non potrei più essere felice. Lentamente divengo l'esatto opposto di ciò che ero. E stranamente mi sento bene. Otterremo il diritto a un lavoro dignitoso, appagante ed equamente retribuito per tutti. Accettami, rispettami, amami, insegnami, ma lasciami andare. Aiutami, guidami, accoglimi, insultami, ma non fermarmi, non ostacolarmi. Ce la posso fare, ce la devo fare. Guarda al futuro, all'incerto, alla speranza. Mi vedi? Eccomi. Lascia che il mio caso e la mia fortuna mi determinino. Eccomi. Sono qui. Perché forzare il ragazzo che sono oggi a soddisfare i desideri di quello che ero ieri? Guardo su, tutto blu, che mi ci perderei per una vita. Stormi di uccelli che migrano liberi. Ah, che belle nuvole. A volte vorrei essere con loro e volare. Da sola, ma con tutti ma da sola. I suoni si faranno via via più intensi. Corre, scivola, fugge il tempo, ricorda l'estate. Ma è pieno inverno. Pervasa da una dolce tristezza, contemplo un'assenza. È quando sei molto triste che ami la natura e i suoi spettacoli.
finalmente appartenevo di nuovo alla terra. Solo in quel momento capii quanto mi fosse mancato questo verde pulsare, quanto amassi sentirmi circondata dalla terra che mi aveva partorita. Mi tornò in mente quello che una sera mi aveva raccontato una signora messicana, che siamo tutti parte di Pachamama, che soffre e gioisce insieme a noi, e che la vita può esistere solo finché lei esiste. In quel momento capii quanto quella donna avesse ragione. Le mie radici affondarono nell'umida terra che le custodiva con amore. Le mie braccia divennero rami e le mani piccoli fiori di frutto. La schiena un solido legno capace di affrontare le peggiori tempeste. La pelle come nera corteccia. La testa una folta chioma e i capelli come umide foglie. Seguivo la danza dei venti. Sentivo i sussurri della natura che incitavano i miei fiori a diventare splendidi frutti. Addio al pianto, addio alla paura. Divento tutt'uno con la natura. Non mi manca correre e giocare. Sto così bene qua a terra, disteso. Il cielo d'estate si apre sopra di me. Il sole riscalda il mio corpo. Apro gli occhi e sono ancora qui, a terra e in cielo. Gli occhi umani, gli occhi della natura, lo stesso sguardo. Soffia il vento d'autunno, gli alberi diventano spogli e la natura si veste di rosso e di arancione. È arrivato ottobre, il momento dello scatto. Un invernale venerdì appena giunto al termine. Fa freddo e anche la natura è spoglia. Voglia di uscire, di evasione, di spaccarsi, di stagliarsi. Una melodia, il vento tra le foglie smeraldo, che sussurrando urla «Primavera!» e che consiglia «Rinasci!» Metteremo al primo posto lo sviluppo della ricerca scientifica e sanitaria. Renderemo più efficienti le tecnologie. E avremo regole per rendere Internet un luogo più sicuro e umano. Benché crucciata, rantoli ora, e da tanto, nella cupa, lugubre, acquitrinosa presenza del velenoso morbo. L'incanto della bellezza attrarrà l'umana gente nel rifugio sicuro del suo inviolabile campo magnetico. Là scorre, scivola, fugge il tempo. Il mio vecchio volto muta, si raggrinzisce, poi cade. Ma la vivacità del mio sguardo rimane e garantisce ancora un po' di splendore diffuso, come una fiaccola accesa su questo volto spento. Fotoni lucenti trafiggono l'aria pura. Lentamente la luce si fa materia. Un raggio di sole separa me e l'eterna oscurità. Ci riprenderemo la nostra educazione, seguendo le nostre inclinazioni e aspirazioni. Promesse dimenticate e mai mantenute. Pensieri vuoti di chi non ha emozioni. Le ingiustizie che restano irrisolte e vengono dimenticate. Quando si scrivono i progetti per il futuro? Le cancellature rendono impossibile vedere in prospettiva. Per progredire non dobbiamo per forza cancellare quello che c'è stato e ricominciare da capo. Ci basta solo completare e migliorare costantemente quello che abbiamo già assimilato. Ciò che oggi troviamo interessante, domani ci sembrerà noioso. La vita è un continuo cambiamento,
uno scrivere, un cancellare senza il quale non potremmo esistere. A volte, senza neanche accorgercene, abbiamo cancellato ciò che eravamo 5 minuti fa e abbiamo riscritto ciò che siamo ora. Hai la presunzione, tipica della tua età, di credere che tutto sia infinito e giusto. Ma la forbice, a tirarla così, prima o poi si spezza. La forbice? Sì, la forbice. Ciò che vediamo oggi, domani non lo vivremo più. La vita è un continuo cambiamento. E forse è un male, ma io penso sia un bene. Chissà se è il tempo a cambiare le idee. Chissà se lo facciamo apposta a dimenticare. Andiamo avanti grazie a scontri, ad errori, e non c'è bisogno di rimediare. Chi è arrivato in alto è partito da quella nostra stessa aula. Partiamo tutti da parole impresse su una lavagna. Usale per diventare la versione migliore di te stesso. Voltare pagina, far valere le nostre ideologie e cancellare ciò che il passato ci ha imposto. Il progresso deve avvenire a tutti i costi. Ma è bella la storia, la trovo bella. È il segno forte di un'aspirazione, della speranza che da qualche parte ci sia una soluzione, che esiste un legame segreto, non fondato su regole. Che c'è gente che non ha rinunciato agli ideali, che non ha rinunciato a qualcosa di più della vita quotidiana e che improvvisamente sente che non è sola. Ma è questa la cosa bella. È dalle piccole cose che ci sono i segnali di qualcosa di nuovo. Poesia. Poesia è la disinvoltura della camminata della gente, che si diverte ed è libera da problemi e preoccupazioni. Poesia è lo sguardo fra due innamorati. Poesia è il mare, poesia è un sorriso. Poesia è la luna, l'universo, l'ignoto. Poesia sono attimi di felicità. Un'immagine perfetta nella loro imperfezione. Poesia è quel qualcosa che ci porta a fare delle domande per cui non troveremo mai una risposta abbastanza soddisfacente. Ma la bellezza si nasconde dietro ogni angolo del mondo. E a volte sono le cose da cui meno te lo aspetteresti che riescono a legarti, impressionarti e rapirti. Laveremo via la paura e coloreremo il nostro futuro. È che fa buio, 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 a volte arriva lo spiraglio. In realtà tanti spiragli, è che sono piccoli, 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 e se non li prendi e non li cogli, sei e resti in balia della luce, di altre persone, di altre cose. È che è troppo difficile. Almeno finché non ti abitui, finché non lasci che il buio t'accada. Capita che le luci si spengano. Serve. Il punto è che c'è una scusa per un nuovo volto, nome, corpo. C'è un nuovo percorso e chi rassegna di perché? Ti farà sempre paura, sempre. Il mio vecchio volto si perde. In quella luce spenta, a volte colgo il suo antico splendore. Sono gli spiragli, quelli di cui ti parlavo prima. Quelli del caffè macchiato sul balcone in quarantena. Con una tacca di zucchero, quelli dei baci mai dati, quelli del sole.